accordo disaccordo lecito illecito conosciuto sconosciuto continuo discontinuo fortunato sfortunato logico illogico onesto disonesto educare diseducare provveduto sproveduto amore disamore attento disattento consigliare sconsigliare giungere disgiungere cortese scortese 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 certo che potete andarci vai alla scuola media perché non fai i compiti voglio giocare a carte lei è giovanna voi avete 15 anni voi avete 15 anni voi fate i compiti per domani loro vogliono studiare qui loro vogliono studiare qui io mangio una pizza non voglio andare al cinema qui a destra c'è il bagno come stanno i tuoi figli come stanno i tuoi figli io mi chiamo stefano quanti anni ha tuo figlio loro sono i miei amici mi piace lo zucchero mio figlio va a scuola mio figlio va a scuola lui regala i suoi giochi voi venite a casa stasera di chi è questa giacca? è mia è mia di chi è questo impermeabile? è suo di chi è quella macchina? è sua di chi è quello zaino? è nostro è vero di chi sono quei vestiti? sono loro di chi sono quelle sciarpe? sono mie di chi sono questi bicchieri? sono suoi di chi sono quelle bibite? sono sue di chi è questo cappotto? è mio di chi sono quegli orologi? sono nostri di chi di chi sono quelle case? sono loro di chi è quel bambino? è suo di chi sono questi giornali? sono suoi sono suoi di chi è quel gatto? è tuo di chi sono quelle valigie? sono loro sono loro di chi è stata l'idea? è stata mia di chi è l'auto qui fuori? è sua di chi è quella villa? è nostra di chi sono questi maglioni? sono vostri di chi è questo tavolo? è mio di chi sono quelle moto? sono loro affare l'affare maschile uva l'uva femminile dente il dente maschile secondo il secondo maschile minuto il minuto maschile coppia la coppia femminile femminile domenica la domenica femminile cifra la cifra femminile metodo il metodo maschile mare mare il mare maschile limite il limite maschile pianeta pianeta il pianeta maschile panico il panico maschile calma la calma femminile guida guida la guida femminile sera la sera femminile tentativo il tentativo maschile maschile olio olio l'olio maschile sabbia la sabbia femminile primavera la primavera femminile autunno l'autunno maschile la testa la testa la testa il collo il collo la spalla la spalla il braccio il braccio la schiena la schiena la schiena la gamba la gamba la gamba il piede il piede il piede le dita le dita le dita le dita il pollice il pollice il pollice l'indice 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 l'anulare l'anulare il mignolo il mignolo il mignolo il polso il polso il polso tre tre terzo le dita i la gamba 6 6 6 7 7 8 8 9 9 9 10 10 23 23 Gennaio 14 Febbraio 7 Marzo 4 Aprile 3 Maggio 30 Giugno 31 Luglio 1 Agosto 8 Settembre 27 Ottobre 18 Novembre 25 Dicembre 19 Non ho soldi Non ho mangiato nessuna patata Prendo un po' di zucchero Non prendo pane Voglio dell'acqua Ecco Ecco Del buon miele Ho bisogno Di dormire Ho Fame Qui c'è Molto cibo Troppo Hai speso Troppo Hai speso Un euro Di troppo Vogliamo Silenzio Marco dice che rinvierà la partenza di due giorni Marco Aveva detto che avrebbe rinviato la partenza di due giorni La signora Marini dice che il figlio si laureerà entro giugno La signora Marini aveva detto che il figlio si sarebbe laureato entro giugno Il direttore Il direttore stabilisce che le vendite inizieranno prima dell'estate Il direttore aveva stabilito che le vendite sarebbero iniziate prima dell'estate I nostri amici sono d'accordo Festeggeremo la vittoria in pizzeria I nostri amici erano d'accordo Avrebbero festeggiato la vittoria in pizzeria La mamma dice che comprerà tutto il necessario La mamma diceva che avrebbe comprato tutto il necessario La polizia è convinta che l'omicida tornerà sul luogo del delitto La polizia era convinta che l'omicida sarebbe tornato sul luogo del delitto Marco e i suoi amici dicono che in estate andranno in campeggio Marco e i suoi amici dicevano che in estate sarebbero andati in campeggio Il professore assicura che farà tutte le pratiche necessarie Il professore assicurava che avrebbe fatto tutte le pratiche necessarie Sentire Io sentirò Io avrò sentito Cantare Tu canterai Tu avrai cantato Finire Lui finirà Lui avrà finito Credere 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 Noi crederemo Noi avremo creduto Avere Loro avranno Loro avranno Loro avranno avuto Fare Io farò Io avrò fatto Stato Andare Andare Noi andremo Noi saremo andati Essere Tu sarai Tu sarai Tu sarai stato Venire Lei verrà Lei sarà venuta Noi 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 E Noi